Bella, d'olivo, rigogliosa pianta, sorgerà nel mio coltile, in armi larga e grossa molto, di colonna inguisa. Io, di commesse pietre, adesso intorno mi agli dettari, la maritale stanza, ed un bel tetto l'acomersi e salte porte venguose, fermamente attate. Poi, vedo guarda adesso Cren l'oliva, al punto su dalla latice e il tronco ne taglia in netto, e con le pialle sopra vi andai, leggeramente, vi adoprai l'infalibile squadra e il succhio acuto. Così, il sostegno mi fecio dal letto, e il letto, a molta cura il mio ripolì, intrassiai d'oro, d'avorio, argento, con arte varia, e di caoline pelli, tinte e luci da polpura, irricensi. Ora, se a me riman, qual fabbricairo intatto, o se a me un succiso dell'oliva il fondo, portolo in altra parte, io, don, ignoro. Grazie. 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 rarifatta, oppure di atomo esplosso. Ora ricordo il mare, il sole, la terra, la gioia, la paura, l'uomo, l'essere umano.